Una soffitta, una soffitta, una soffitta. Una cantina, una cantina, una cantina. Un garage, un garage, un garage. Un viale d'accesso, un viale d'accesso, un viale d'accesso. Una doccia, una doccia, una doccia. Un lavandino, un lavandino, un lavandino. Una toletta, una toletta, una toletta. Una vasca da bagno. Una poltrona. Uno sgabello. Una panca. Un divano. Un armadio a muro. Una scala. Una scala. Una scala. Una camera da letto. Una camera da letto. Una camera da letto. Una sala da pranzo. Una sala da pranzo. Un salotto. Un salotto. Un salotto. Una cucina. Una cucina. Una cucina. Un bagno. Un bagno. Un bagno. Un cammino. Un cammino. Un cammino.